Ti distendi e respiri nei colori. Nel golfo irrequieto, nei cumuli di carbone irti al sole, sfavilla e s'abbandona l'estremità del borgo. Colgo il tuo cuore se nell'alto silenzio mi commuove un bisbiglio di gente per le strade. Morto in tramonti nebbiosi d'altri cieli, sopravvivo alle tue sere celesti, ai radi battelli del tardi di luminarie fiorite. Quando pieghi al sonno e dai suoni di zoccoli e canzoni, e mattardo smarrito ai tuoi bivi, m'accendi nel buio d'una piazza una luce di calma, una vetrina. Fuggirò quando il vento investirà le tue rive. Sa la gente del porto quant'è vana la difesa di limpidi giorni. Di notte il paese è frugato dai fari, lo borda un'insonnia di fuochi vaganti nella campagna, un fioco tumulto di lontane locomotive verso la frontiera.